Attacca la Juve, pallone ancora per Isla, posizione di cross, la mette in mezzo, al limite, c'è il potpacca, schiaccia la donna a Leia, poi cancellandolo. Attenzione, Zalatino, Isla c'è una direzione, paravagante, vittoria e l'ora del rigore, ma io se ne avrete io, e questo è il vantaggio, io rientro il donna a voi. E' un super suzucco qua, sembra al di là. Sembra leggermente Lila, la bravo di Rente. Pirlo, va sul secondo palo, la sconda porta, Lurina, e poi il sabotaggio, a botta sicura. Altro palco per la Juve, non è finito l'altro cross, Rena ci mette i pugni. Straordinario viene partita dalla Juve. In e2 su Insigne, scarica il suo armero. L'esisto di armero, accetta di Wayne, all'interno delle redditori, Wayne si gira, e Wayne porta il tiro. Ma là fuori, grande giocata di Consoli Wayne. Iniziativa di Nidale, dentro per Tevez. C'è Isla a testa, Tevez a zona tiro, porta il tiro, Rena lo prende. Tra le linee, Tevez, ma là dentro, Pogba non ci arriva, parole buono, a Savoie, estremo dalla redditori. Com'è lo con la malissima, buone Insigne, in area di rigore, Insigne, a trap avversario, ancora Insigne, numero, insigne, il tiro. Non si era toccato a Buffon, no, è rimesso da fondo. In area del tiro per Islaele, Cosa, Yolette, Raina. Grande azione dalla Juve. Non acceleva l'armero, poi scarica il suo insigne, si accetta di Insigne, arriva quasi a zona tiro, insigne, splendido tiro. Nella numero 24 le Napoli, parla che scavalca di poco alla traversa. Parti Insigne, palla che gira. C'è la Buffon, la tocca, veramente il calcio l'angolo. Può impostare Pirlo. Vidal, si gira Vidal, subito il tiro. Si allunga Rena, il pallone rimarza, arriva a Tevez, ancora Rena. Non si resiste da Napoli, almeno si cortina per il cross, parla in mezzo, c'è la direzione di Pogba, è la musica, è il streppo della rete. C'è il vero pallone per tevezzi, è dietro, Vidal, Vidal, è stata la parola di Ancora. Di corsa breve parte Pierlo, ma che sa cosa? Rene, che la copia Pierlo. Alla venta di un'eserla, la notte della Juve. Almeno, subito di Ancic, scattato a Insigne, pallone tra Insigne, in era di gore, Insigne, un fanno strabitoso. Vidal, tra le linee, Pogba, al foro, Rene, un'eserla fantastico. C'è il fallo di Agubon, che costa il giallo, alla dimensione della Juve. Attenzione, Agubon era già stato venito, un po' più giallo, rosso. Alla venta di Insigne, in era di gore, Insigne, a vento in mezzo, tira il volo, a parte di Fernandez. Insigne, non c'è più tempo, in questa parte, 3 a 0, Ancora, che si porta a un punto. Bella Roma. renha. Ciao. Ciao.